Musica E la chiave non è lì Guardi sui marciapiedi di notte Sui tavoli dei par Rifai al contrario tutto il giro di quei gesti Questo spettacolo è nato così Guardavamo le foto e vedevamo un signore con i baffi Ci parlavano di scocche, di sospensioni E noi pensavamo Vabbè Lenti, profumi e i primi pneumatici Inventati dall'annoiata moglie inglese di un meccanico di Clermont Ferran Che aveva imparato da bambina A fare le palle di cauciù imbevuto di benzina Da un nonno chimico che produceva impermeabili La sera, caffè chantant in stile parigino Votville Ficcate Ficcate Grazie a tutti.